A me e Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetta è il frutto del coseno Gesù. Le mie mani sono piene di benedizioni, il francello che tutto guarito sarà, il francello che tutto guarito sarà, le mie mani sono piene di benedizioni, le mie mani sono piene di benedizioni. A me e Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, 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 la mia mani sono piene di benedetta fra le donne, benedetta fra le donne, benedetta fra le donne, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.